Milano 2016 Le cose qui scorrono tranquille La pioggia scende ininterrottamente sui marciapiedi grigi della metropoli Mentre la vita continua e le persone non possono fermarsi neanche per un secondo A causa delle incessanti richieste che si susseguono Sempre pronta di intorpidire la serenità tanto abbramata da chiunque Ed è proprio qui, in una delle città più caotiche Che l'homo schetus si inoltrerà in cerca dello spot ideale Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.